Regolare è l'appuntamento con la Regione Veneto e regolare è la presenza in diretta del governatore Luca Zaia. Buongiorno. Buongiorno a tutti. Allora, una battuta sulla classifica, ne ha parlato anche i miei colleghi Claudia e Max prima, in base ad alcuni indicatori, 21 indicatori sul sito di Repubblica: estensione delle vaccinazioni, prevenzione degli incidenti sul lavoro, posti letto nelle residenze per anziani, percentuali di cesarei. I dati del Ministero mettono in riga la sanità di alcune regioni italiane. In base a questi 21 indicatori, il Veneto è secondo insieme alla Toscana, prima è l'Emilia Romagna. Lei che cosa risponde? Lei ha sempre detto che siamo primi in assoluto noi in Veneto. Beh, glielo confermo, Barry, anche perché i veri indicatori sono il tasso di ospedalizzazione, ovvero quanto resta un paziente in ospedale. Per noi sono 7 giorni di media contro i 30 di molte regioni italiane, e poi dall'altro la qualità della spesa. E infine, me lo lasci dire, il fatto che curiamo bene i pazienti. Prova ne sia che nostra è una regione che è presa d'assalto da moltissimi pazienti che vengono da fuori regione. Questo peraltro è un dato dell'altro ieri. Infatti conosco molte persone in Sicilia che vengono a farsi curare proprio in Veneto. Altre cose, al di là del fatto, noi diciamo sempre molte cose sulla sanità, ma c'è una cosa che ha toccato un po' l'anima, il cuore anche del nostro presidente. Abbiamo parlato moltissimo anche noi di questa maxi multa per il biliardino, il comune che non torna indietro a Mestre. Insomma, il prefetto non può annullare questo barista che aveva messo questo biliardino, ed è scoppiato un caso da una cosa piccola di una persona che effettivamente voleva fare una cosa a favore degli amici, dei cittadini, dei clienti, ed è stato veramente ammazzato. E in che condizioni siamo a livello commerciale, a livello di licenze, a livello di leggi? Non possiamo fare niente a livello regionale per queste cose. Ma guardi, ci chiediamo poi perché non usciamo dalla crisi. Ma come facciamo a uscire dalla crisi quando di fronte a un gestore che si rifiuta di mettere le macchinette mangia soldi che rovinano le persone, sceglie di mettere il calcio balilla, la roba più innocua del mondo, e dice giocate gratis ai propri avventori? Bene, 1.400 euro di multa. Questa è l'Italia delle assurdità, è l'Italia della crisi, è l'Italia di voler proprio non volere riuscire a risolvere i problemi. Ci concentriamo sulle banalità e poi magari ci giriamo dall'altra parte quando troviamo quelli che rubano e quelli che spacciano o quelli che rompono le scatole nelle città. Per favore. Noi abbiamo fatto spesso questa chiacchierata anche con lei, anche un bel po' prima che uscisse sui giornali, sulla situazione dei furti in Veneto, che ogni giorno, cioè io ho letto sui giornali l'altro giorno, siamo addirittura arrivati a un furto al minuto. La situazione sta peggiorando? Ma la situazione peggiora, ma diciamolo che peggiorerà ancora di più con l'indulto, con la scarcerazione di tutti questi delinquenti che saranno liberi. Vorrei ricordare ai cittadini che per andare in galera in Italia bisogna aver preso almeno 4 anni di condanne, cioè vuol dire che 4 anni te li scontano d'ufficio, dopodiché dal 4º anno in su li fai in galera. Quindi per essere oggi in galera e per essere scarcerato vuol dire che tu minimo avevi 5 anni di condanna. Cioè, sto dicendo che non è che stiamo liberando ladri di polli, stiamo liberando gente che comunque ne ha combinate talmente tante che è riuscita a farsi sbattere in galera in un paese nel quale ormai non ci va più nessuno in galera. Che cosa dovremmo fare? Che cosa dovremmo fare secondo lei? Fare più carceri, aumentare le pene, essere severi, le pene devono essere robe serie, robe certe. E guardi, noi cittadini, glielo dico senza paura, se c'è una tassa che pagheremo volentieri, quella per far più carceri. Se il problema è la disumanità nelle carceri, posso essere anche d'accordo, ne facciamo di più carceri, questa è la verità. Non le svuotiamo, perché le vittime non sono quelli che sono dentro il carcere, Barry, le vittime sono quelli che sono stati stuprati, violentati, aggrediti, derubati, quelle sono le vittime, non quelli dentro il carcere. Ho capito. Beh, comunque in ogni caso poi torneremo sicuramente su questo argomento anche in futuro. Grazie intanto al Presidente della Regione Veneto Luca Zaia, buona giornata. Grazie a voi, buongiorno a tutti. Radio Padova, la radio che ti serve.